Sino, hai sentito che tu? Vieni, Sino! Mi è morto Sino. Sino! Ecco, in realtà, tipo il proletto. Ma hai capito che la sfortuna ci si è cazzato oggi? Volevo mettermi a riparo. Aia! Tari pure, hai visto? Ovunque stiamo, la fortuna ci abbatte. Mangiamo! Volevo delle sfortuna, scusa. Ecco qui. Ah, scivolo, scivolo. Bene, sistemati. Vieni, Sino, ancora. Ma vuoi venire? Un attimo, un attimo. Ti volevo dire un costo, amore. Ma io, per questo è fortuna. Potrei posso dire, si, dimmela. Ma, ma, ma che ti prende? Allora, sai che ti dico? Prendi questo. Cosa ti pare? Scusa, se no. Anzi, apprezzati meglio, non lo so scusere. E non ti perdono mai. E non ti perdono mai per quello che hai fatto qui. Quell'altra volta al festival. Alla festa, vai via. Oh. Bene, da dove posso cominciare? Ma non capisco perché. Oggi, sta capitando tutto. Amico, allarme. Cosa? Era uno scherzo. Era uno scherzo. Adesso pure gli amici che fanno gli scherzi. Certo, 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 certo. Ah. Ma perché? Perché è tutto così giusto? Bis, bis, bis. Ai, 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 ai. L'edizione, l'edizione.